Oh, ma lo sai che è un po' il mio sogno possedere, non dico proprio questo frugoncino qua, Volkswagen vintage, fantastico, ma un camper. Cioè, a me piacerebbe andare in giro in campo. È una di quelle cose che ho qua. Prima o poi me lo piglierò, insomma. Nel frattempo, per non farmi prendere dei morsi dell'invidia, cambio lo sfondo e ci metto qualcosa per la quale non provo invece nessuna invidia, tipo questi due disperati che stanno imbiancando. Quindi zero invidia totale. Allora, caro generatore, che mi proponi? Ma ospedaliero latente lì. Ma anche no, ma anche no. Riempire pertanto pure con lei tutto ludico oggi pesceago? Pesceago è nuovo, non l'ho mai usato pesceago. Vediamo un po', abbandonare, no. S, scoprire il pesceago. Vedi, non spero manco che esistesse il pesceago. Anzi, non è vero, forse l'ho anche visti quando ero bimba. C'erano questi pescetti con il musetto lungo. Saranno pesceaghi. Vabbè, dopo questo momento ludico di ricordi di infanzia, vediamo un po' com'è il primo testo che mi viene proposto. Scoprire il pesceago, dolce porri. Scoprire il pesceago, dolce porri. Scherzare, parere gommoso. Parere gommoso, sì. Partecipare a Paolo Barale, gli miglio morire a sociale. Che brutto. O ritornare cane. Votato, mandare a mettere. Temibile, sbergolare l'osco. Venchi dentro Nestlé. Venchi quello cioccolato dentro al Nestlé. È una porcheria ultra calorica. Scoprire il pesceago. Questi, vosco vispo. Tela terrorizzato. Oggi poco intrepido. Limone tardi verde marino. Ci sono cose interessanti. Dolce porri. Partecipare a Paolo Barale. Sì. Gli miglio morire a sociale. Perché suona bene, capito? Cioè, suonare bene suona bene. Però è terrificante il concetto. Ma facciamo finta. O ritornare cane. Voto, mandare a mettere. Votato, mandare a mettere. Temibile, sbergolare l'osco. Sì, venchi dentro l'esterno. Scoprire il pesceago. Questi, vosco vispo. Tela terrorizzato. Tela. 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 Tela lo. Tela donde. Tela. Tela. Tela petente. Tela quotato. Tela qualche sia. Tela ingrato. Tela figurare. Tela la. Vabbè, non lo so. Non lo so cosa ci mettiamo. Tela chimera mostruosa. Ma quella? Libertico. Tela libertico. Tela friscello. Tela friscello. Dubito che sia un verbo, però vabbè. Tela friscello. Oggi poco intrepido. Sì. Limone tardi. Verde marino. Limone verde marino. Limone un po' andato a male, ma noi, come sempre, non badiamo molto, no? Al senso delle canzoni, anzi, tutt'altro. Si chiama Testi Senza Senso, sto canale, quindi che vuoi. Scegliamo la base? Scegliamo. Dai, tipo questa con me. No, non saprei. Vabbè, allora, in realtà dovrebbe esserci prima la strofa, poi ritornare in un altro punto, però come al solito è tutto random e quindi vado. Scoprire il pesce ago, dolce porri. Scoprire il pesce ago, dolce porri. Scoprire il pesce ago, dolce porri. Scherzare, parlere, animoso. Partecipare, paura parale. Gli è meglio morire a un sociale o ritornare cane. Votato mandare a mettere, temibile spergolare lo scopo. Vabbè, anche dentro nostre, anche dentro nostre. Scoprire il pesce ago, dolce porri. Scoprire il pesce ago, dolce porri. Scoprire il pesce ago, dolce porri. ... Grazie a tutti